È lo Stato con la divisa dell'Arma che con rispetto raccoglie in quest'urne i resti terreni di un soldato. Fino a pochi istanti prima, solo questo sapevamo di lui, ignoto, caduto in uno dei campi di battaglia più sanguinosi della Grande Guerra alle Melette. Prima la vanga, poi la pietosa attenzione delle mani a scrutare tra i sassi, ossa, schegge. Lì c'era la tua vita interrotta da una granata, da un colpo di fucile, chissà, nascosta per un secolo dalla terra smossa dal terremoto di quei maledetti cannoni, migliaia di colpi, uno dopo l'altro. Una mandibola, una costola, un osso lungo, un osso piatto. Un uomo sei tu, un individuo sei proprio tu, fratello, chiunque tu sia. Attenzione e amore per la vita. Basta un piccolo pezzo di zinco, l'interno della divisa, che non può essere confuso, ora sappiamo da dove vieni, un tempo nostro nemico. Un bottone, è un piccolissimo bottone austriaco, questo ci permette di identificare un altro caduto della prima guerra mondiale, proprio dove si svolgeva la battaglia delle Melette. In questo momento stanno cercando i resti, ci sono i carabinieri di Asiago, ci sono gli uomini del comune di Gaglio, c'è anche il sindaco che è venuto a vedere, insomma, questo che è un momento delicato, importante, che accade tante volte qui in altopiano, ma ogni volta non è mai la stessa. Appunto, tutto può passare anche attraverso un singolo bottone. Quando i ricercatori amici della storia di Marostica hanno intuito i tuoi resti tra quella terra smossa su quel versante dell'Ongara, fedeli alla consegna di non toccare nulla e segnalare subito alle autorità, non avevano elementi per identificarti. Poi ti sei svelato, prima un bottone, poi un altro. Un altro bottone austriaco. Non ci sono più dubbi, se guardi tra le pietre ti si apre sotto i pascoli un mondo di orrore. Naturalmente, come sempre, in quest'area non potevano mancare gli shrapnel. Ma ti si apre anche un mondo di tecnologia, quante risorse e intelligenze immessi in quel massacro. E questo è un filo di rame dei telefoni da campo che era pieno in tutto l'altipiano. Su tutto si sente invisibile l'alito della sofferenza. È un'emozione particolare perché in qualsiasi caso è un ragazzo che è morto e ha combattuto qua, è morto qua e magari per anni a casa lo hanno aspettato, per anni. E purtroppo ecco, l'unico rammarico è che di sovente non si riesce a dar loro un nome perché i piastrini per identificarli o non ci sono stati raccolti all'epoca o sono andati distrutti col passare degli anni, purtroppo. Il sindaco di Gaglio segue con emozionato interesse il recupero, la presenza dei dipendenti e di un agente della polizia locale. In questo caso è un soldato austriaco che dopo 100 anni comunque troverà degna sepoltura dove meriterà e siamo ben felici. Ringrazio tutti i colleghi del comune, i carabinieri e Rete Veneta per dare risalto a questi fatti storici che dopo 100 anni vogliamo considerare questo soldato come se avesse fatto il suo purgatorio, qualora lo meritava, qui alle Melette di Gaglio. Un altro soldato delle Melette torna a casa. Il tuo purgatorio era finito da tempo dopo aver conosciuto l'inferno in terra. A noi, sempre, il compito del rispetto e del ricordo.